Ma il Lecce è voglioso, te l'ho detto che è voglioso, si aiutano, fa compagni, voglio dire impalletti, impalletti che faremo con Loretty Guardate che giochino che fa, guardate cosa gli combina quel giocatore lì, è fallo perché io quando faccio i numeri tu non puoi podare, quando vedi questa classe, guarda, tu quando vedi questa classe devi solo ammirare, quando palleggio tipo fai che roba, si palleggia con la schiena Che lecce spettacolo, avete visto che giochini che vi invento